Non siamo costretti a farlo! Oh, sì! È ciò che siamo! Non bastere! Te la faccio! E tu? Tor, per una volta! Pensa da sola! La tua famiglia è a pezzo! Basta! Non fingere di conoscere! Attacchi mia figlia! No! Io non... Osi fare questo a casa mia! Alla mia famiglia! Tutto qui! Anche in controllo, fratello! Lo so! Oggi uno di noi deve morire! Sicuramente non io! Tor, frutto, non vorrebbe mai che... Non devi nemmeno osare nominarla! No! Oggi! Che cazzo stai aspettando? Tua figlia Mio figlio la considera un'amica Se solo provi a farle del male Non lo farò Tu non sai Che cosa ho fatto? Certo Ma che cosa farai adesso? Noi non cambiamo Noi Siamo distruttori Non più Non più Per il bene dei nostri figli Noi dobbiamo essere migliori Perché non è morto? Stai parlando? E chi ti ha detto di farlo? Non devi parlare Non devi pensare Io penso Tu uccidi È un concetto semplice Cazzo Sif aveva ragione sul tuo conto Ero io che non volevo vedere Che succede? Non sei più in te Io sono tuo padre Prendi il martello E uccidi Chi ti dico di uccidere? No Non volevo farlo Io non Non lo volevo fare No Trude È stata tutta colpa loro Loro hanno fatto questo a noi Alla nostra famiglia Trude Pare che debba fare tutto io Da queste parti Tuo figlio Grazie a tutti Grazie a tutti